Ciao a tutti, mi chiamo Jessie B, sono camerunese. Scusatemi per il mio italiano perché parlo piuttosto il francese. Allora, sono qui adesso per presentarvi il business online che sta rivoluzionando la vita di molte persone su internet. È Joomla. Joomla è un business creato da Renaud Van Boven. Questa è la sua storia, è in inglese, ma potete tradurre questo su Google Traduction. Allora, cos'è il concetto di Joomla? Il concetto di Joomla riposa sul CPA, costo per azione. Questo programma remunerativo riposa sulla raccolta dei indirizzi email. Allora, sei pagato ogni volta che raccolta un indirizzo email a 2 o 4 dollari. Perché 2 o 4 dollari? Perché ci sono qualche paese dove sei pagati a 4 dollari come l'Australia, il Canada, l'Irlanda, neozelandese, Regno Unito e Stati Uniti. Per gli altri paesi sei pagato a 2 dollari. Joomla è un programma aperto a tutti i paesi del mondo, quindi hai la possibilità di farti i soldi con Joomla anche se sei dagli altri paesi. Queste sono le mie commissioni con Joomla. Qui siamo sulla mia pagina di lavoro con Joomla. Il mio nome questa pagina è in inglese, ma non vi preoccupate perché hai la possibilità di tradurre questa pagina in italiano. Allora, queste sono le mie commissioni con Joomla. Ho guadagnato 2 dollari per questi paesi. Questo significa che loro mi hanno dato il loro indirizzo email e questo mi ha guadagnato 2 dollari. Adesso come fare per registrarsi su Joomla? Queste sono le mie spiegazioni per la registrazione su Joomla. Qui abbiamo le tappe per registrarsi con su Joomla. Queste sono prima di tutto le prove di pagamento perché Joomla paga con PayPal e queste prove sono le prove di mio parent. Scusatemi veramente, come l'ho detto davanti, sono camerunese e parlo il francese. Allora, quando clicca per esempio il mio link, arriverete su questa pagina dove dovete mettere il vostro nome, email e clicca qui. E una volta avete cliccando qui arriverete su questa pagina e dovete andare la vostra casella di posta per cliccare per attivare il vostro conto. Riceverete un messaggio di Joomla come questo e dopo dovete cliccare qui per attivare il vostro conto. Una volta avete attivato il vostro conto sarete su una pagina come questo e dovete mettere queste informazioni, nome, password, conferma password e cliccare qui. E una volta avete cliccare qui sarete su una pagina come questo. Questa che è questa pagina, per esempio. Su questa pagina questa pagina è la piattaforma di formazione di Joomla. Avete gli ebook che può aiutarvi a sviluppare il vostro business su internet anche se non è Joomla. Questa pagina è in inglese, ma non vi preoccupate, potremo mettere questa pagina in italiano anche, è possibile. Adesso se vi registrate
se vi registrate, potete cliccare qui per registrarvi su una con il mio link. Questa è la pagina di registrazione. Sarete su una pagina come questa, mettendo il nome, indirizzo email e cliccare qui per arrivare su una pagina. Queste sono le spiegazioni. Farò un'altra video per spiegarvi veramente come fare per registrarsi con Yuna. Sapete che la registrazione con Yuna è gratuita, quindi quando vi registrate qui la registrazione è gratuita. Potete farvi molti soldi con Yuna, perché quando dico che sei pagato a $2 o $4 per email raccoltato, se raccolta per esempio più di 1000 email al giorno e che questi email sono pagati a $2, no, al mese per esempio, e che queste email sono pagati a $2, hai la possibilità di avere $2000 al mese. È possibile perché ci sono con le formazioni che potete avere per spiegarvi come fare il web marketing a partire di Facebook, YouTube e Twitter. È possibile. Allora, è tutto. È tutto. Potete avere ampie informazioni su Yuna andando sul mio sito JC Marketing. Aspettate un po', voglio mostrarvi il mio sito, il mio link JC Marketing. Questo è il mio link JC Marketing, quindi potete avere ampie informazioni su Yuna andando sul mio link che è JC Marketing. Su questo avrete ampie informazioni su Yuna, le pagine di registrazione, come fare per registrare, come fare per guadagnare. Ma non vi preoccupate, farò un'altra video per spiegarvi veramente cos'è Yuna. E c'è anche un gruppo Facebook dove lavoreremo. Sto creando il gruppo Facebook in italiano, quindi se siete interessati aspetto i tuoi commenti per migliorare anche il mio italiano, e spero che avete capito e sono disponibile a voi tutti. Grazie e arrivederci.